devo attaccare la canzone subito c'è il testo devo attaccare si vito crimi del movimento 5 stelle canta corri ragazzo laggiù vola tra il glu corri aiuto di tutta la gente dell'umanità corri e va la gente corri e va tra le stelle tu che puoi diventare di complimenti di va di eccolo cuore acciaio di ma cuore acciaio cuore di un ragazzo che senza paura sempre lotterà una nemica civiltà noi ne stiamo tutti con te perché tu sei c'è un saluto da radio rock vito saluto a radio rock che tra l'altro oggi compie 30 questo anno compie 30 anni della sua storia grazie anche di questa opportunità di cantare in piazza ok una delle canzoni preferite ciclo senti ma tu ciclo bo lo vedi un po come grillo grazie grazie grazie